San Salvatore, ferrata Amici della montagna Maestro Sanzan A noi due Sanzan Bello Corale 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 e stav si è splendorsi così e se rasciniamo tak tak e tak ultimi tratti praticamente qua dovrei sbaccare su di qua con questo andare tak tak e tak ecco l'azione bene c'è ok andiamo di studiarla ecco l'azione E' fatta, pack e pack, adesso, ok, di tirarsi, ecco, sta fino anche di qua, tragico, eccolo qua, ottimo, riuscita, ecco, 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 la prima parte sinurata, ora c'è la seconda, guardate che bello. stupendo speriamo di non prendere il temporale se no sono fritto maestro tsen tsen wow bello bello tostino se sei bello tost maestro tsen tsen sei da inchinarsi veramente se tu ferrata bello potente tsen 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 Grazie a tutti Merda sta piovendo Merda Si salgo il rumo che si bagna Merda Merda Non si dice Se viene a piovere Sei finito Merda Merda Non c'era sto rostito Io sono fuori Adesso un attimo Questa qua con la mano Non ti fai Tac Tac E tac E tac Ce l'ho fatta In 40 minuti 39 minuti Ce l'ho fatta fare La ferrata del San Salvatore Adesso sta piovendo Grazie maestro Tzenzen Che praticamente Non mi ha fatto prendere la pioggia Tzenzen Igor Fomasoli Qui ad omaggiare Il maestro San San sei infinito San maestro In ginocchio In ginocchio a te Maestro San Questa L'edica di un grande appinista Cirugano In Golfo Fomasoli Ci sono la montagna Alla prossima